Immagina un mondo sommerso dalla corruzione, dove la violenza era la lingua dominante e il cuore umano si allontanava sempre più da Dio. Immagina un uomo solitario nella sua fede, che riceve un ordine assurdo: costruire un'arca gigantesca, lontano dal mare, per sopravvivere a un diluvio che nessuno poteva ancora immaginare. Questa è una storia di coraggio, obbedienza e redenzione, ma è anche una storia di giudizio, distruzione e rinascita. Oggi rivisiteremo una delle narrazioni più potenti delle scritture, il cammino di Noè e l'arca. Preparati, perché ciò che ascolterai potrebbe trasformare il tuo modo di vedere la giustizia, la speranza e la misericordia di Dio. Le città pullulavano, il commercio fioriva, ma il prezzo della civiltà era la degradazione dell'anima. Sembrava che gli uomini si fossero completamente dimenticati di Dio. E nonostante questo scenario cupo, c'era un uomo che viveva diversamente: Noè. Mentre molti deridevano l'idea di un creatore interessato alla giustizia, Noè camminava con Dio. I suoi occhi brillavano ancora di fede, i suoi passi erano guidati da una coscienza pura. Io sero. Camminavo tra uomini che avevano perso la compassione. Era come se la terra fosse avvolta da un'oscurità non caduta dal cielo, ma nata nel cuore umano. Ogni giorno vedevo violenza, avidità, tradimento e idolatria. Il male era diventato la norma. Ciò che prima era impensabile, ora veniva celebrato. Ciò che prima era peccato, ora era cultura. Rifiutava di partecipare alla corruzione attorno a sé. Era integro. Ed è per questo che Dio gli parlò. Ricordo il giorno in cui i cieli parvero silenziosi per tutti tranne che per Noè. Dio, con voce ferma e piena di dolore, disse che la misura del male umano si era colmata. Il giudizio stava per arrivare. Un grande diluvio avrebbe sommerso la terra, ma c'era speranza. Ci sarebbe stata una via d'uscita, una salvezza. Rifiutava di partecipare alla corruzione attorno a sé. Era integro. Ed è per questo che Dio gli parlò. Ricordo il giorno in cui i cieli parvero silenziosi per tutti tranne che per Noè. Dio, con voce ferma e piena di dolore, disse che la misura del male umano si era colmata. Il giudizio stava per arrivare. Un grande diluvio avrebbe sommerso la terra, ma c'era speranza. Ci sarebbe stata una via d'uscita, una salvezza. E così, in un mondo che rideva della santità, Noè iniziò a costruire un progetto colossale, qualcosa mai visto prima. Dimensioni esatte: 300 cubiti di lunghezza, 50 di larghezza, 30 di altezza, 3 piani, una porta laterale, una finestra in cima. Tutto pianificato da Dio. La gente passava e rideva, indicava e derideva. Guardate il pazzo dell'arca, dicevano. Ma Noè continuava, martello dopo martello, annunciava, con la sua fede, che qualcosa di grande stava per arrivare. Nel frattempo la corruzione cresceva. Uomini trattavano le donne come oggetti. La violenza diventava intrattenimento. I bambini crescevano senza alcun senso di giustizia. Il male sembrava invincibile, ma Dio vedeva tutto e la sua pazienza stava per esaurirsi. Esistono reperti archeologici di antiche civiltà che riportano grandi inondazioni, documenti babilonesi, sumeri e perfino cinesi. Sarà una coincidenza o saranno echi di un evento così potente da attraversare culture? Posso solo dire, io sero. E l'arca di Noè non era una leggenda, era un segno della misericordia divina in mezzo al giudizio. Ma la storia stava proprio iniziando, perché il cielo, fin lì pacifico, stava per crollare e quelli che deridevano presto avrebbero invocato rifugio. Mentre il mondo celebrava la propria decadenza, Noè camminava controcorrente. Non era solo un uomo buono, era un uomo di fede incrollabile, anche senza segni visibili o prove materiali. Credeva nella parola di Dio. E non era semplice. Ogni giorno lui e la sua famiglia si alzavano presto e lavoravano alla costruzione dell'arca. Ad ogni tronco trascinato, ogni tavola tagliata, Noè riaffermava la sua alleanza con Dio. Era come se ogni chiodo conficcato fosse una preghiera silenziosa, una dichiarazione: confido in te. I suoi figli, Sem, Cam e Jafet, lo aiutavano con dedizione. Sua moglie e le nuore preparavano provviste, organizzavano gli spazi, divennero inquieti. La gente iniziò a domandarsi: ma era troppo tardi. La prima goccia cade con violenza, poi un'altra. In pochi minuti, la pioggia si trasformò in tempesta. Fulmini squarciavano il cielo, tuoni scuotevano il suolo, e quindi la terra cominciò a versare acqua.
sorgenti sotterranee si ruppero. Sembrava che il pianeta stesse piangendo. Piangeva per i peccati dei suoi abitanti. L'acqua salì in fretta. Le persone corsero sui monti, ma nessuna altezza era sicura. Curavano i dettagli. Era un lavoro di fede collettiva, una famiglia intera che confidava nella promessa di una salvezza ancora invisibile. Nel frattempo, i vicini guardavano con disprezzo. Noè ha perso la ragione, dicevano. Alcuni cercavano persino di sabotare la costruzione, rubare legna o spargere menzogne su di lui, ma nulla fermava quell'uomo. Era determinato. E allora arrivò il secondo comando di Dio, radunare gli animali. La notizia sembrava troppo assurda per essere reale. Animali di tutte le specie, a coppie, sarebbero giunti da Noè. Io li ho visti con i miei occhi, uccelli di tutti i colori, mammiferi di dimensioni diverse, rettili e insetti. Tutti camminavano, volavano o strisciavano verso l'arca. Era come se una forza invisibile li guidasse. Nessuna rete fu lanciata, nessuna trappola fu usata. Venivano per volontà divina, mansueti, pacifici, obbedienti. Noè e la sua famiglia aprirono le porte della arca e lì sistemarono, secondo le istruzioni di Dio, ciascuno nel suo scomparto, ognuno con le proprie provviste. Le scorte di cibo erano immensi, cereali, radici, frutta secca, acqua immagazzinata, tutto ordinatamente separato. Dio aveva dato dettagli su come nutrire quel piccolo microcosmo di vita per settimane, forse mesi, e Noè obbedì. All'esterno dell'arca, la gente continuava a ridere. Dov'è la pioggia, Noè? Deridevano, credi davvero che il cielo crollerà? Ignoravano che stavano ridendo per l'ultima volta. Quando l'ultimo animale entrò, quando l'ultima provvista fu caricata, Dio diede l'ordine più duro. Entra tu e tutta la tua casa nell'arca, perché ti ho visto giusto davanti a me. E allora la porta si chiuse, non da Noè, ma da Dio. Nel primo giorno il cielo si oscurò. Le nubi dense e pesanti avvolsero la terra come un sudario funebre. Un vento strano soffiò. Gli animali divennero inquieti. La gente iniziò a domandarsi, ma era troppo tardi. La prima goccia cade con violenza, poi un'altra. In pochi minuti, la pioggia si trasformò in tempesta. Fulmini squarciavano il cielo, tuoni scuotevano il suolo, e quindi la terra cominciò a versare acqua. Sorgenti sotterranee si ruppero. Sembrava che il pianeta stesse piangendo. Piangeva per i peccati dei suoi abitanti. L'acqua salì in fretta. Le persone corsero sui monti, ma nessuna altezza era sicura. Alcuni cercarono di colpire l'arca, gridare a Noè, ma l'acqua salì in fretta. Le persone corsero sui monti, ma nessuna altezza era sicura. Alcuni cercarono di colpire l'arca, gridare a Noè, ma invano. La porta era sigillata. All'interno, Noè e la sua famiglia pregarono, piansero, non per paura, ma per compassione. Potevano udire le grida, potevano percepire il disperato, ma sapevano, la giustizia di Dio era arrivata. Piove senza sosta, 40 giorni e 40 notti in cui i cieli sembravano scaricare ogni dolore del Creatore. Sulla terra, ogni goccia era un lamento, ogni tuono un eco del giudizio. Le acque salivano implacabili. Alberi secolari, che un tempo sfidavano il cielo, scomparvero sotto il diluvio. Montagne furono sommersi, città cancellate come se non avessero mai esistito. All'interno dell'arca, il suono della pioggia era costante, come un tamburo sacro che scandiva la fine di un'era. Il dondolio dell'arca era forte, ma non disperante. Dio la guidava come un capitano invisibile. Gli animali, pur vari, restavano tranquilli, come avvolti da una pace soprannaturale. Noè e la sua famiglia seguivano una routine rigorosa. Nutrivano gli animali, pulivano i compartimenti, pregavano insieme. Ci furono giorni di pianto. La nostalgia di ciò che avevano lasciato dietro era inevitabile, ma c'era speranza, la certezza che Dio non li aveva abbandonati. La notte spesso, Noè rimaneva in veglia, guardando attraverso il piccolo oblò in alto nell'arca. Scorgeva solo oscurità e acqua, ma nel suo cuore vedeva un futuro, una rinascita, un nuovo mondo fondato non più sulla corruzione, ma sull'obbedienza e sulla fede. In uno di quei momenti disse: Dio non ci ha dimenticati,
se ti ha portati qui, ci condurrà anche alla terra asciutta. E così passarono 40 giorni, 40 notti di diluvio, purificazione, giudizio e promessa. Quando l'ultima goccia cade, la terra intera era cambiata. Un nuovo capitolo stava per cominciare. I giorni divennero settimane, le settimane mesi, fuori niente altro che un vasto oceano. L'orizzonte era solo acqua, nessun albero, nessun uccello nel cielo, solo l'arca sospesa, silenziosa, come un solenne testimone della giustizia divina. All'interno la vita continuava, la routine era intensa, c'era cura degli animali, manutenzione delle provviste, preghiere quotidiane, ma c'era anche l'attesa, una lunga attesa di un segno. E poi, dopo 150 giorni, sentì che qualcosa stava cambiando. L'arca sobbalzò leggermente. Toccamo qualcosa di solido. Era il Monte Ararat. Non potevamo ancora uscire. Le acque erano ancora ovunque. Noè aprì l'oblò dell'arca e liberò un corvo. L'animale volò, ma non trovò dove posarsi. Giorni dopo liberò una colomba. Anche lei tornò. Ma alla seconda volta riportò un ramo d'ulivo, un piccolo rametto, ma carico di significato. La speranza rifioriva. Alla terza volta la colomba non fece ritorno e Noè capì. La terra era pronta. Fu allora che Dio parlò di nuovo. Non con ira, ma con tenerezza. La voce di lui, ora piena di promessa. Esci dall'arca, tu e la tua famiglia, e tutti gli animali con voi. Crescete, moltiplicatevi, e riempite la terra. La porta fu aperta. La luce del sole invase l'arca. L'aria fresca, pura, rinnovata, entrò nei polmoni di coloro che avevano sopravvissuto. Un nuovo mondo si presentava davanti a loro. Un mondo lavato, un mondo rinato. Noè, con lacrime negli occhi, eresse un altare e sacrificò al Signore. E Dio, percependo il profumo del sacrificio, stipulò un patto. Dio parlò e la sua promessa rimbombò per le valli ancora umide e per le montagne che di nuovo riaffioravano. Non maledirò mai più la terra a causa dell'uomo. Non distruggerò mai più ogni essere vivente con un diluvio. Una nuova era iniziata e come segno eterno di quell'alleanza, Dio pose nel cielo qualcosa che ancora oggi ci a guardare in alto con speranza, l'arcobaleno. Io ho visto dall'arco emergere tra le nuvole ancora cariche, colori vibranti che danzavano tra gli ultimi raggi del sole. Era più di un fenomeno naturale, era un monito divino. Una promessa visibile che, anche quando la giustizia richiede azione, la misericordia avrà sempre l'ultima parola. La famiglia di Noè avviò lì una nuova civiltà. Piantarono, coltivarono, diedero alla luce figli e nipoti. E dalla discendenza di Sem sarebbe nato un popolo. E da quel popolo, un Salvatore. La storia di Noè non parla solo di giudizio, parla di nuovo inizio. Di fidarsi di Dio quando tutti ti definiscono pazzo, di prepararsi in silenzio mentre il mondo urla, di obbedire anche senza capire e soprattutto parla di come Dio non abbandona mai i giusti, li custodisce, li guida, mantiene le sue promesse. Noè e la sua arca furono più di una sopravvivenza, furono una rinascita, un'opportunità per tutta l'umanità di ricominciare. Ed è per questo che questa storia vive ancora oggi, incisa non solo nelle scritture, ma nell'anima di chi ancora crede che, anche in mezzo alla tempesta, c'è sempre un arcobaleno che aspetta dietro.